La ride? La ride! Tutti suzio! Bellocia! Tu male vale la pena, guarda, è meraviglia! Quando ti ho scoperto di essere incinta? Ho speso 100 euro in festa di gaminato! Sono una paura! Ho una soci nel lavoro all'ospedale e ho speso 100 euro! E' vero che i bambini portano le cicogne? E' vero che si lavano sotto i cavoli? E' vero che si lavano sotto i cavoli? La prima volta ti ho preso a braccio Sensazione approvata E' un'emozione indescrivibile Lo proverai! L'ho visto un po' sconvolto Ha avuto un coraggio perchè io vedere quella geggi uscire da sotto Gli ha tagliato anche il cordone Quando sarà la voglio vedere pulita già vestita E anche la prima poppata Mi fa senso il sangue Ma non c'è sangue E che esce birra? Esce la figliola Vabbè ma in contesto generale Della situazione Il sangue ce n'è tanto Guarda Damiano ci va invece il sangue Guarda, vada a vedere Ma infatti Damiano deve dire una cosa a tutti Che la benedetta è incinta? Eh? Guarda questa nipota o no? Sì sì, infatti ci fai a noi Se va via Non deve fare un altro Un maschio Come no? Un maschietto? Ora mi ripiglio un attimino Ma mamma ha detto La prima o l'ultima L'antena fatti Sta attenta eh Di che tu ne fai Proprio A tre cinesi E io l'ist forno Aranta di un giorno Ho